Non me ne dà! Copponi! Valerio, no, saltate tutti e due! Emanuele, vai sulla palla, due stagliere! Valerio! Rossi, guarda la palla! Copponi, in cinque! Galli, in quindici, là! Valerio, noi passi dietro! Rossi, guarda la palla! Dai Fercettino! Dai Giulio! Massima attenzione! uomo, uomo bravo Filippo non rischia di più nulla Ugo diamo sempre una copertura alla palla e non rischia di più nulla dai ragazzi forza Tato, dacci una mano senza paura dai forza occhio di là Giovanni bravo Ugo è il nostro Ugo, grande bravo Rebechini Giovanni non passeggiare per favore dai Danietto salta salta bravo Rebechini, grande non fa bene questa palla Ciccio su lo stai dicendo di prima Galletti ti accetta la mano Formigli non ti fermare bravo Fede grande Ugo dacci una mano forza Galletti forza bravo Giovanni dietro la mano vai a pressare forza salta salta Giovi tacchi di Pippo mettiti sopra bravo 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 Pippo bravo Fili è punizione quella anche dentro Fede guarda la palla grande Fede Fede falli salire Fede sull'uomo Ugo pronto non è lunga Pippo attenzione salta Dario salta anche dietro metti palla le punizioni noi diciamo è come loro bravo ci mettiamo a fare pure noi bravo posizione Ugo dai Dato dai Rosetti da lì comincia la pressione Dato vieni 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 manca poco ragazzi su bravo mi fanno metti in piedi bravo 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 lungo linea forte lungo linea prendere questo fallo dai dai bravo continua la cosa Piella Giulietta metti sopra Piri stacca Di Ugo bravo bravo Francesco nostra rossa giù 5 minuti giù concentrazione 5 minuti vanno a metto e mezzo Pippo Piella salta Dario salta un gueto tengo apertura de los bikini spallo bravo Catania non tirano Catania Dario Dario questa calcia da te Rosati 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 un uomo bravo bravo Rosati bravo bravo bella non siete stupido fare cosa per farse Rossi, vogliamo salire, Marco, posizione, siamo troppo alti, Alfano, siamo troppo alti, Nicolà. Nicolà, siamo troppo alti, Giulio, tira di dodo, tieni in mano, salta, metti sopra ormai. Dai Dario, metti i piedi, rimani là, Dario, rimani là, carica, Dario, Dario, rimani in posizione, Alfano, bloccati, Alfano. Di qua, di qua, di qua, anche di qua, Dolace Bormilli, tira, Dolace Bormilli. Bravo. Non rischiare nulla, posizione, Ruscella. Valerio, non è questa parola, no. Buaga la vicina, guarda, dai, non la buttare. Bravo. Giusto, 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 dai. Stando, stando. Nicol, Nicol, un minuto, girati, dai. Dai, Dario, Ugo, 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 dai, dai, un minuto, ragazzi, dai. Giovanni. Concentrazione, continuo la corsa, bravo Franceschi, bravo, ancora. Ancchio di là, Giavi. Bravo, Pippo. Facci la mano, Leonardo, dai, tu, su, non lo fai cacciare, Dario, guarda la palla, è destra, dai. Esce, Alfano. E tu sopra, e tu sopra, questa palla che è finita. Giocala. Bravo, Giulio, bravo. Dai, è finita, Dario, 30 secondi, Dario, giusto. Taglia, Giulio, l'ultimo spazio. E ti sopra, Pippo. Dai, dato. Mettila per terra. Entra, dentro, sicuro. No, Federico, vedi. Mette Giovanni, blacca di. Fede. Tiena là. Tiena là. Vado, è finita. Davardo, vado. Gira. Facci la mano, Davardo, Giovanni. Veloce, vado a topo, vado a topo. Continua la corsa, Franceschi. Dai, a Giorgia, è grande. Arbitro. Arbitro. Depressione. Lascia uscire. E poi. Grande, Giorgia. E poi. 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 Grazie.